Ssssssss 1, 2, 3, 4 Porca tronca Stia, senti l'urlo? Questi sono pazzi Non c'è più? Si vede, non vediamo l'island In su e giù Prego da tornare su 20, 30 metri? Poi fai 2 m in arrivo a tutto il sole, scusami Andiamo, va Porca puttana Mi dici il suo straccione in piedi No, ma è previsto Altro che 20 metri No, 100 di più Che bello Visto così è bellissimo Grazie Grazie